Buon pomeriggio e bentrovati a voi tutti qui su TEN, canale 10 del Digitale Terrestre con un'altra puntata di Calcio e Mercato. Oggi, come vedete, sono da sola perché le nostre due colonne portanti, Pippo Gatto e Franco Segreto, sono altrove per motivi di lavoro. Quindi io chiedo collaborazione anche a voi tutti che ci seguite da casa e tanta pazienza affinché questa puntata possa andare nel migliore dei modi. Passiamo subito alla presentazione del nostro ospite, Antonio Battaglia, giornalista di Calabria7.it, corretto Antonio? Benvenuto. Assolutamente sì. Ciao Vincenza, grazie dell'invito e un saluto a tutti i telespettatori. Benvenuto anche a te Antonio, grazie per aver accettato il nostro invito. Abbiamo anche in collegamento Skype come al solito il grande Attilio Malena, dalla regia vediamo appena riusciamo a contattarlo. Antonio, entriamo subito nel vivo della nostra trasmissione e volevo chiederti che cosa hai ascoltato circa il Covid-19. Sappiamo che a Genova è successo uno scandalo non indifferente, le parole tra l'altro sul caso Genova da parte del responsabile della clinica della malattia infettiva del San Marino, l'ospedale, sono state parole veramente pesanti. Le riportiamo. Caso Genova può diventare una nuova Waterloo e se sì, in che senso? Beh, è un periodo assolutamente delicato questo per la ripresa dei campionati. È chiaro che il Genoa ha rispettato il protocollo sanitario effettuando i tamponi il giorno della partita. 2 giri di tamponi sono risultati negativi, dunque la partita si è svolta regolarmente, ma è chiaro che il contagio per gli atleti che stanno sempre a stretto contatto è molto elevato. Ti rispondo Vincenzo, dovrebbero vivere in una bolla, chiusi, come fanno in NBA, che vivono a Disney World, quindi fondamentalmente purtroppo il rischio c'è, i test non danno una risposta esatta sull'effettiva portata del contagio, che poi dovrebbe essere valutato giorni dopo fondamentalmente, quindi con un positivo già in squadra, qual era il portiere Perin, c'era purtroppo il rischio e sì, ora bisognerà valutare tutte le decisioni sulle successive partite, insomma. E proprio su quanto giustamente tu hai appena detto, colgo l'occasione per salutare Attilio. Attilio, sei collegato, ci senti? Sì, io vi sento forte e chiari, buon pomeriggio a tutti. Benvenuto e grazie come sempre per la tua professionalità e soprattutto per la disponibilità che dimostri ogni giorno restando qui con noi. Saluto a Calcio e Attilio. Mercato. Attilio, proprio su questa situazione ti leggo le parole di Basetti, il direttore della clinica malattie infettive del San Marino, e anche tu ci racconti un attimino quelli che sono gli umori e che cosa pensi a proposito del problema Covid che sta comunque dilagando ovviamente anche nel mondo calcio. Dopo poche ore dall'esito di tamponi negativi per tutta la squadra si è assistito a numerose positività con probabili conseguenze importanti sul futuro del campionato di Serie A. Occorre, aggiunge il dottore, rimettere al centro la clinica fatta di segni e di sintomi che, unita alla virologia, resta lo strumento migliore per la gestione di questa pandemia. Attilio. Ma credo ci sia poco da aggiungere al discorso che facevate in studio, ovvero il calcio in questo momento si prende un bel rischio, ma come dicevamo in tempi di lockdown il calcio non può assolutamente fermarsi, il calcio deve agire di conseguenza fornendo alle formazioni che siano di Serie A, che siano di Serie B, che siano di Serie C, poco cambia, un protocollo chiaro da dover rispettare. È chiaro che probabilmente in questo momento ciò che prevale è il buonsenso, non c'è una norma chiara. Quando si ferma il campionato dopo 3, 4, 5 positivi, è chiaro che in una situazione come quella del Genoa, dove ci sono comunque più di 12 positivi tra staff e calciatori, la formazione, essendo tutta in quarantena, come stesso sottolineato dal direttore sportivo Daniele Faggiano, non può assolutamente disputare il prossimo impegno, e il buonsenso prevede che la prossima partita del Genoa venga poi rinviata. Il campionato non può fermarsi, come sottolinea, a meno di clamorosi colpi di scena, a meno che non ci sia realmente un'ondata di contagiati che poi affinché tutto questo non possa andare avanti. Però ripeto, in questo momento probabilmente una norma più chiara avrebbe potuto far evitare come sempre delle polemiche. Ciò che vince e ciò che deve prevalere anche in questo senso, perdonatemi il gioco di parole, è appunto il buonsenso. Con 14 positivi chiaramente non puoi presentarti
durante una prossima partita. Tra l'altro oggi ci sarà un consiglio federale straordinario in Serie A, in quanto si dovrebbe decidere, secondo quanto ci risulta, che le squadre per presentarsi dovranno fornire un numero di elementi della prima squadra di 13 calciatori, più da poter attingere anche alla primavera, per cui la Serie A, dopo il caso Genoa, si sta iniziando anche a muovere in questo senso. Attilio, ti aggiungo che proprio su quello che abbiamo detto finora, anche ad Ascoli abbiamo un positivo al Covid. Ci sai raccontare qualcosa? No, per ora dovrebbe essere una situazione abbastanza isolata quello che riguarda il club marchigiano, anche perché poi in questi casi, rispetto della privacy, deontologicamente parlando, poi deve far sì che i presunti contagiati siano rispettati. Non è uscito il nome del contagio in casa Ascoli, ma da ciò che ci raccontano dovrebbe essere una situazione abbastanza bloccata, assolutamente isolata, che non permette comunque da un certo punto di vista di far bloccare il campionato, per cui, ripeto, il calcio si prende un grosso rischio. In questo caso il buonsenso dovrebbe prevalere anche in Serie B, ma ripeto, la condizione sine qua non per poter assistere comunque ad un campionato non falsato è quello di preparare una nuova regola, è quello di preparare un regolamento chiaro per tutti. Chi non lo rispetta non gioca, chi lo rispetta è libero poi di andare a giocare. E sono completamente d'accordo con quanto detto da Attilio Malena. Antonio, torniamo su di te, addentriamoci un po' su quello che è il mercato. Rimaniamo per un attimo in Serie C, so che tu ti occupi anche e soprattutto del Catanzaro, se non erro, e Garufo della Regina. È stato l'ultimo acquisto da parte della squadra del Catanzaro con cessione in prestito, se non erro. Cosa hai da dirci al riguardo? Ma ho da dire che sì, corretto, l'ufficialità di un giocatore molto importante, un autentico talismano, perché nelle ultime 5 stagioni ha ottenuto 4 promozioni dalla Serie C alla Serie B, quindi che sia di buon auspicio. Il Catanzaro ha guardato in casa Regina, ha guardato la squadra giusta. È un ottimo giocatore che si aggiunge anche a Davis Curiale, l'attaccante delle Catania, 33enne esperto, però è chiaro, Vincenzo, che il Catanzaro ha bisogno di altri innesti. In questo momento l'ultima sconfitta, la prima di campionato contro il Potenza, ha lanciato diversi segnali d'allarme. È chiaro che è tutto prematuro, queste sono come delle amichevoli, la possiamo considerare come una sosta allungata di campionato, da quella che è stata l'ultima giornata in piena estate a questa qui, insomma, quella che si è giocata alle Viviani di Potenza fronte Catanzaro. È stata una partita che ha sottolineato le diverse mancanze nell'organico giallorosso. È chiaro che Calabro non può girarsi in panchina e vedere solo dei ragazzini. Il direttore sportivo Ceri sta sondando più terreni per rinforzare l'organico a disposizione di un tecnico che comunque ha dimostrato anche nella gara contro la Virtus Francavilla di Coppa Italia che a Catanzaro si può fare bene, ma lo ripetiamo, Vincenzo, servono gli innesti ed è proprio una novità degli ultimi minuti, delle ultime ore, insomma, l'innesto di Daniele Altobelli, che è un mediano... Quindi abbiamo una news proprio dell'ultimo momento, vai Sì, Antonio. una news di oggi, un mediano di proprietà della Salernitana, reduce da una stagione alla Feralpisalò, ha diverse esperienze in Serie B, anche 2 consecutive con la Pro Vercelli, è stato un colpo che si è chiuso in breve tempo, quindi è un giocatore che si aggiunge ad una rosa che sta diventando anche molto esperta, vedesi gli acquisti di Fazio, che è un ottimo difensore, Luca Verna a centrocampo, Curiale in attacco, ma rimaniamo in attesa chiaramente anche di una seconda punta e per questo si sta facendo il nome anche di Fabio Mazzeo e poi chiaramente anche di un centrale e di un centrocampista. Prima di ridare la parola ad Attilio, per il quale ovviamente stanno arrivando una serie di domande, Attilio te le porrò a brevissimo, abbiamo una domanda anche sul Crotone. Antonio, torno ancora da te per chiudere con il Catanzaro. Domenica 4 ottobre alle ore 17:30 giocherà contro il Trapani. Che tipo di partita ti aspetti subito dopo ovviamente quella che è stata la sconfitta del 2-1 contro il Potenza?
Mi aspetto una reazione, è chiaro che non sarà semplice, anche se il Trapani sta vivendo delle situazioni extracalcistiche non facili, ha perso per 3-0 la prima partita a tavolino per l'assenza del medico sociale e dunque sarà una partita importante che darà ulteriori spunti a Calabro per capire l'effettivo stato di salute della rosa. Il Catanzaro ricomincia al Ceravolo. È chiaro che non potrà fare leva sulla tifoseria caldissima storicamente giallo-rossa, però il Catanzaro sarà forte di questi altri acquisti importanti che sono stati conseguiti in questa ultima settimana, dunque mi aspetto una reazione importante da parte delle Aquile. Attilio, tifosi del Crotone fanno presente che ovviamente mister Stroppa, dopo il duplice KO con Genoa e Milan, si troverà nei prossimi giorni nell'ennesima partita di campionato. Il Crotone sta ragionando, sta provando a prendere il fantasista Falco del Lecce. Sai darci qualche informazione a riguardo? Sì, abbiamo raccontato ieri un po' quali possono essere gli scenari che possono portare il Crotone a vivere da protagonista questi ultimi giorni di mercato. Il Crotone ha messo nel mirino sia Falco che Petriccione, ma intorno a questi due calciatori che hanno già manifestato a Lecce la volontà di sposare un progetto in Serie A. Su Falco c'è anche il Parma, su Petriccione rappresenta l'alternativa del Cagliari al nome di Raja Nainggolan, non un nome qualunque, per cui sicuramente gli interessi intorno a questi due calciatori non mancano. Il Crotone sta cercando di capire la fattibilità di un'eventuale doppia operazione, doppio colpo da Lecce. Tra l'altro il Lecce si è rinforzato prendendo un ottimo attaccante come Mariusz Stepinski, che lascia presagire comunque ad un altro colpo del Lecce in attacco. Il Lecce in queste ore si è avvicinato ad un nome che ci hanno chiesto molte volte in orbita Cosenza. Questo fa capire come Stefano Pettinari abbia nel mirino la possibilità di vincere un campionato. Stefano Pettinari si sta avvicinando a Lecce in queste ore dopo l'arrivo già acclarato di Mariusz Stepinski. Quindi il Crotone, che farà anche un ulteriore esterno d'attacco, ha messo nel mirino Pussetto del Watford, in Italia all'Udinese. Non è una trattativa facile, anche perché il Watford della famiglia Pozzo è una bottega storicamente cara, ma il Crotone ha già incassato l'ok del calciatore per ritornare in Italia. Cosa può offrire poi il mercato del Crotone? Offrirà un attaccante, un nome che piace sempre quello di Di Carmine, offrirà un altro centrocampista, offrirà un esterno e probabilmente anche un altro difensore, per cui 3-4 pedine per innalzare il livello qualitativo, anche perché, lo abbiamo detto nel corso degli scorsi appuntamenti, ci si aspettava qualcosa in più dal Crotone. Il percorso di crescita è sì appena partito, ma bisognava presentarsi probabilmente anche con un approccio più convinto alla Serie A, che mai come quest'anno è sempre più competitiva. Per il Crotone non sarà semplice, però una società come quella guidata dal presidente Gianni Vrena, dal direttore generale Raffaele Vrena e Beppe Orsino, che in questi anni, negli ultimi 20 anni, ha scritto la storia del calcio italiano, sa bene dove andare a parare. Attilio, hai citato Pettinari e giungono dei messaggi. Si vociferava che Pettinari, per quanto riguarda ovviamente il Cosenza, era stato preso in considerazione, ma che se così fosse stato avrebbero dovuto riconoscere un'ingente somma di denaro al Trapani. Mi confermi qualcosina su questo? Allora, Pettinari si sta liberando dal Trapani, ma ci sono tanti esempi di calciatori che hanno già accordi con altri club, che aspettano semplicemente di potersi liberare dal club siciliano. Un altro esempio è quello di Nzola, promesso sposo allo Spezia. Un altro esempio è quello di Luperini, che è vicinissimo al Palermo. Ma Pettinari, spieghiamo un po' la situazione per chi ci sta seguendo da casa. Stefano Pettinari è promesso sposo del Lecce da almeno un mese e mezzo, quindi quando avrà il via libera dal Trapani, quando ci sarà il via libera per liberarsi, non ci dovrebbe essere nessun tipo di ingente somma di denaro, anche perché lo vediamo e lo capiamo dalle ultime vicende legate al Trapani, non è una situazione propriamente chiara. E in questo senso aggiungiamo un'altra pillola: oggi ci dovrebbe essere un incontro tra il Lecce e il Crotone per capire la fattibilità di un'eventuale doppia operazione. Dai contatti si è passato a un incontro, quindi ciò che vuol dire? Vuol dire che il Crotone semplicemente sta facendo sul serio per cercare di arrivare a Filippo Falco e a Jacopo Petriccione. Sul Cosenza, ieri abbiamo svelato dell'arrivo del sì di Vera, che ha ricevuto tutti gli ok da parte dei medici dopo la situazione legata al Covid-19. L'accordo tra il Cosenza e il Lecce
c'era già da diverso tempo. L'arrivo di Zacharias, classe 2002, un'operazione a sorpresa svolta nella giornata di ieri dal Cosenza, il classe 2002 che andrà ad unirsi alla prima squadra sarà anche un elemento a disposizione di Roberto Chiussi, per cui anche lo stesso Zacharias sistemando di fatto il pacchetto arretrato di difesa. Poi si procederà all'esterno di destra. L'esterno di destra abbiamo raccontato ieri come praticamente si sta avvicinando sempre di più l'arrivo di Vignali che 48 ore fa ha ricevuto da parte dello Spezia la volontà di trasferirsi, non rientra più nei piani dello Spezia, per cui Vignali passo dopo passo si avvicina al Cosenza. Dopo aver sistemato successivamente l'esterno di destra, il Cosenza si concentrerà sull'attacco, per cui sfruttando le occasioni negli ultimi giorni di mercato, e sul centrocampo dove i 3 nomi caldi sono quelli di Petrucci, Vitale, ma soprattutto Gennaro Acampora, che ancora non ha deciso bene cosa fare da grande, ma il Cosenza ha fiducia di poterlo convincere a sposare così come Vignali il progetto dei Lupi Silani. Ed io su questo ti fermo un attimo, perché hai citato dei nomi importanti di cui a breve ci occuperemo ancora più nel dettaglio in casa Cosenza. Antonio, io ho una domanda per te. L'unica squadra di Serie B, almeno questo è quanto scrivono i nostri telespettatori, è il Cosenza, che non ha ancora presentato e non ha di fatto una maglia nuova. Cosa ci racconti? Hai qualche novità? Abbiamo novità anche circa, diciamo, lo sponsor, si parlava della Legea, dovrebbe essere confermato. Sai raccontarci qualcosa? Confermato, non ci sono però grosse novità su questo fronte. È chiaro che in questo momento le priorità del Cosenza sono altre, sono quelle di concludere questo calciomercato e poi guardare al mercato degli svincolati con grande interesse, perché Vincenzo, noi lo ricordiamo, lo scorso anno Trinchera pescò dal mercato degli svincolati un fuoriclasse, possiamo dire, per la Serie B, Emanuele Riviere, che ora gioca in Serie A e ha già fatto il primo gol con la maglia del Crotone contro il Genoa. Ora purtroppo è infortunato, quindi a mio parere bisognerebbe concentrarsi più che sulla maglietta che è stata già esibita contro la Virtus Entella sul calciomercato, e il direttore sportivo Trinchera è atteso da una settimana importantissima in cui dovrà sistemare tutte le pedine che poc'anzi citava Attilio. E su questo, Antonio, un'ultima domanda e poi passo subito la palla ad Attilio. È giusto attingere nel mercato estero, pensando ovviamente ad un ipotetico bomber, quindi un centroavanti per la compagine rossoblù, oppure secondo il tuo parere, anche restando in Italia, il Cosenza potrebbe fare un ottimo acquisto? Ma Vincenzo, è chiaro che gli attaccanti nostrani, gli attaccanti italiani li cercano tutti, hanno ingaggi decisamente elevati, e allora l'occasione potrebbe essere proprio sul mercato estero, dove Trinchera ha ottimi agganci, soprattutto in Francia. Però è chiaro che bisogna aspettare, le occasioni dell'ultimo minuto ci sono. A me risulta che Trinchera abbia sondato Michele Vano del Carpi nei giorni scorsi, un giocatore che piace da parecchio tempo. Trinchera lo apprezza da un lontano Carpi Cosenza di 2 anni fa. Però è una situazione abbastanza complicata, su Vano ci sono altre squadre come Catania e Palermo, e dunque io ti rispondo dicendo sì, è giusto anche attingere dal mercato estero, perché potrebbero esserci delle occasioni importanti, vedesi Emanuele Riviere lo scorso anno. Attilio, Trinchera facci sognare, scrivono i nostri telespettatori, solo che poi arriva il presidente che ci fa guardare in faccia la realtà. Occhiuzzi, continuano, è una brava persona, è una persona per bene, e ovviamente tiferemo sempre e comunque il Cosenza, ma ti chiedono, in queste condizioni possiamo sperare di prendere i famosi 3 punticini alla prossima di campionato? Sì, perché no, non vedo perché, ma è sempre un discorso che si ripete ciclicamente. Io credo sia anche, ci siamo soffermati anche altre volte su questo aspetto, sia anche stucchevole dover commentare sempre lo stesso monito. Ormai il monito è questo, è chiaro, bisogna abituarsi a capire che quella del Cosenza è una politica societaria. Il presidente Guarascio eventualmente non cambia idea e ritiene che questa politica possa portare anche nella prossima stagione
il Cosenza a mantenere, a rispettare gli obiettivi prefissati, per cui credo che lamentarsi sia poco propedeutico in questo senso affinché il presidente Guarascio cambi idea. Si può solamente sperare che poi ad un certo punto di vista il direttore sportivo Trinchera tolga il famoso coniglio dal cilindro e regali al Cosenza un nuovo fuoriclasse. È chiaro che tutto questo non può accadere ogni anno, ma è una politica a cui il Cosenza va incontro con i suoi pro e i suoi contro, che sono comunque molti di più rispetto ai pro, anche perché credo che giustamente i tifosi si aspettino un qualcosa in più dopo comunque 2 stagioni importanti in cui hai rischiato realmente e hai venduto cara la pelle e ti sei salvato veramente spesso e volentieri per dei miracoli sportivi, anche con un pizzico di fortuna che poi lo sappiamo non guasta mai, ma quella del Cosenza rispetto alle altre società indietro sul mercato, se le altre società sono indietro sul mercato anche per una situazione legata alle condizioni generali di trattativa, dall'altra parte quella del Cosenza, come diciamo sempre, è una politica societaria. Sull'attaccante lo abbiamo sempre detto dal primo giorno in cui abbiamo intrapreso questa avventura, ovvero bisognerà attendere gli ultimi giorni di calciomercato dove vedremo se ci saranno delle opportunità che per il momento il Cosenza sta semplicemente vagliando e sondando. Poi è chiaro che i nomi non escono sempre tutti, anche perché quando una società come il Cosenza, che non ha le possibilità economiche del Lecce, non ha le possibilità economiche di altre squadre, giusto per fare qualche esempio, poi alla fine escono fuori, rischiano poi di sfumare. Quando esce un nome al Cosenza è semplicemente perché il Cosenza ha mosso dei passi importanti, giusto per ribadire un po' un concetto in linee generali su quello che potrebbe essere il mercato del Cosenza da qui agli ultimi giorni di calciomercato. Attilio, ti fermo un attimo, noi abbiamo una news proprio davvero dell'ultimo minuto, poi è bello e questa è la bellezza di questo programma Calciomercato, perché le notizie arrivano veramente sul secondo. Antonio, la faccio dire a te, abbiamo un'ufficialità da parte del club Catanzaro, confermi? Abbiamo concluso anzitempo la parentesi Catanzaro, la riapriamo giusto un minutino per dire che Davide Riccardi è un nuovo difensore del Catanzaro, arriva in prestito dal Lecce, club con cui ha vissuto la cavalcata dalla Serie C alla Serie A, è un giocatore classe 96, lo scorso anno ha disputato 7 presenze con la maglia del Venezia in Serie B, quindi un innesto importante per il Catanzaro, è già aggregato al gruppo, dunque nuovo colpo in casa Catanzaro ufficiale. E con questa news io vi chiedo di rimanere sempre con noi, c'è un attimo di pubblicità, a fra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Bentornati a Calcio e Mercato su TEN, canale 10 del digitale terrestre. Allora, se non erro, dalla regia abbiamo in collegamento anche mister Alberto Urban. Mister, mi senti? Ancora il collegamento non è pronto, non importa, noi andiamo, continuiamo, ecco lo vedo. Mister, mi senti? Sì, eccomi qua Vincenza, buongiorno a tutti. Ben trovato, come va, come stai? Tutto bene Vincenza, bene. Io ti ringrazio, sei stato molto disponibile, hai accettato subito il mio invito, quindi davvero tante grazie di essere qui oggi con noi. Figurati, è un piacere mio. Allora, io pregherei la regia di preparare il video che stiamo per mandare in onda. Attilio Malena ha parlato giustamente prima di Brian Verà che sarà disponibile alla corte di mister Occhiuzzi nei prossimi giorni, quasi al 99%, quindi speriamo al più presto nell'ufficialità di questo giocatore. Allora io prego la regia di mandare il video e ascoltiamo anche chi è questo Brian Verà. Brian Verà nasce a St. Louis il 15 gennaio 1999. Difensore del Lecce e della nazionale colombiana, esordisce nel 2018 nella seconda serie del campionato colombiano di calcio. L'anno successivo si trasferisce in Italia ed esordisce in Serie A nella partita Atalanta-Lecce, finita 3-1 in favore della prima. Verà ha collezionato ben 8 presenze nella massima serie. Il Cosenza potrebbe dunque aver trovato l'erede di Tommaso Dorazio come terzino sinistro e il calciatore dovrebbe arrivare alla corte di mister Occhiuzzi non appena verranno definitivamente rese note le sue condizioni di salute circa il Covid-19.
Grazie alla regia per questo video. Attilio, domanda bomba su di te. Ha il Cosenza trovato veramente l'erede di Tommaso Dorazio? Ma credo sia il calciatore meno offensivo di Tommaso Dorazio. Il Cosenza comunque lo ha cercato, credo anche per usarlo alla Kolarov all'Inter, per intenderci. Può fare il laterale a centrocampo, ma può anche fare il terzo di difesa, il braccetto di sinistra nella difesa a 3. Un calciatore importante, credo che abbia dimostrato anche il suo valore in Serie A, può essere veramente una pedina fondamentale nello scacchiere tattico di Roberto Chiuzzi, o almeno le possibilità ci sono tutte. Poi è anche da valutare la sua condizione fisica, non penso poi abbia svolto un ritiro così forte e intenso con il Lecce, servirà anche un attimo di tempo d'adattamento. Potenzialmente un calciatore che può rientrare nello schieramento titolare quando sarà pronto e quando soprattutto potrà arrivare poi la conseguente ufficialità che certificherà l'arrivo al Cosenza di Vera. Grazie Attilio. E Mister Urban, io ricordo ancora, ovviamente me l'hanno raccontata, non ero diciamo ancora particolarmente presente allo stadio, anche se ho iniziato a 3 anni e mezzo in realtà con mio papà, però tu sei stato protagonista di una bellissima cavalcata del Cosenza degli anni 87-88 con una storica promozione in Serie B arrivata dopo ben 24 anni. E ci racconti quello che è il tuo ricordo più bello? Ma ho fatto 3 anni a Cosenza bellissimi, c'è stato l'anno prima dove c'è stato l'inizio veramente di questa cavalcata, il primo anno con Liguori che poi è stato sostituito da Di Marzio, l'anno dopo la società ha messo dentro 3 pedine importanti in questo gruppo che aveva già fatto bene l'anno prima, eravamo arrivati credo quarti, quinti in classifica, e lì c'è stata veramente con Di Marzio una stagione incredibile con lo stadio sempre pieno e con 7-8 mila persone fuori casa alle ultime di campionato, e direi è stato una cosa meravigliosa. Poi senza scordare poi l'anno successivo in Serie B, l'anno di Giorgi, che siamo arrivati quarti in classifica a pari merito con Cremonese e Regina, e siamo usciti dalla classifica avulsa e non abbiamo fatto lo spareggio per la Serie A, e anche quello è stata un'annata strepitosa. Avevamo un gruppo importante di giocatori poi che hanno fatto molto bene in Serie A, e peccato non essere andati quell'anno lì nella massima serie. Insomma, sono ricordi che restano davvero indelebili nella memoria di chi li ha vissuti come te da protagonista e anche dei tifosi. Antonio, hai anche tu una domanda sicuramente per il nostro mister? Sì, ciao Mister Urban, sono Antonio Battaglio. Ti chiedo un parere, non un giudizio, un parere sulla attuale campagna trasferimenti del Cosenza. Il direttore sportivo Trinchera si sta impegnando al massimo per completare l'organico a disposizione di Occhiuzzi entro i tempi dovuti. Che parere ti sei fatto su questa campagna estiva? Ma intanto premetto, Antonio, che Trinchera ha lavorato molto bene negli ultimi anni, i risultati danno ragione a lui. Certo, il Cosenza parte sempre leggermente in ritardo, è un'abitudine ormai questa, forse perché pensano che porti anche bene, non lo so. Lavora un po' nelle difficoltà perché il budget è quello che è, però devo dire che adesso sta prendendo dei giocatori buoni e mancano ancora questi 3-4 pezzi, perché Occhiuzzi ha bisogno di un organico importante che sia anche abbastanza numerico, perché il campionato è lungo e sappiamo quante cose possono succedere. Io credo che in questi 5-6 giorni si possa chiudere con dei giocatori interessanti, sappiamo che mancano in certi ruoli e io credo che alla lunga venga fatta veramente questa rosa. Sappiamo poi, abbiamo un inizio con squadre che lottano per la Serie A e dunque voglio dire questo momento qui è fondamentale per il campionato. Mister, ho una domanda per te da parte dei nostri telespettatori. Non so se sai, ma sicuramente sì, Mezzina ieri ha confermato Zacarias, classe 2002, che è stato aggregato alla primavera del Cosenza. Quindi ti chiedono, è giusto che il Cosenza guardi soprattutto ai giovani? Per quella che è stata la tua esperienza,
quanto c'è di importante da prendere in quel settore lì? Ma questo è un tasto importante. Io so che Mezzina sta lavorando molto bene al settore giovanile, poi sappiamo che il settore giovanile è una fonte importante per la prima squadra. Certo, bisogna investire anche economicamente al settore giovanile e i frutti non si vedono domani, però in seguito potremo avere dei giocatori in prima squadra già pronti senza andare a spendere dei soldi in giro. Credo che si stia puntando un po' sul settore giovanile. Abbiamo Mezzina che, come dicevo prima, è capace e alla lunga speriamo si possa avere dei ragazzi che passino in prima squadra, perché ormai sono anni che non debuttano giocatori del settore giovanile in prima squadra e servono veramente al futuro del Cosenza. Attilio, hai sicuramente anche tu una domanda per Mister Urban? No, una curiosità soprattutto sul reparto offensivo. Crede che realmente il mister serva attingere con un investimento forte per sostituire Riviere e Asensio in questo particolare periodo storico? In poche parole, serve il sacrificio, il famoso sacrificio, il tanto agognato sacrificio del presidente Guarascio in quella zona del campo? Io credo di sì, erano due giocatori che sono stati fondamentali nella salvezza del Cosenza l'anno scorso e sono anche giocatori di prospettiva, tant'è che uno è andato a giocare in Serie A. Adesso abbiamo davanti Baez, Caretta, Literi, abbiamo preso Sacco, ma credo c'è proprio questo bisogno che dicevi tu di andare a investire su una punta che possa andare in doppia cifra, perché sappiamo che tutte le squadre hanno bisogno di questi bomber. Mister? Sì, ti sento. Forse abbiamo un attimo un problema di ricezione sulle linee. Attilio, io ho un'altra domanda per te, ne approfitto. Abbiamo parlato prima di Vignali come potenziale nuovo acquisto in casa rossoblù. Proprio sul difensore dello Spezia, classe 96, hai delle novità importanti? Cioè, mi spiego meglio, per quello che tu sai, visto che sei particolarmente addentrato nel calciomercato, ritieni che sarà un affare che potrà poi concretizzarsi? Ma il Cosenza negli ultimi giorni ha mosso passi importanti, avvicinandosi sensibilmente a Vignali. Vignali che, come stiamo raccontando ormai da diversi giorni, ha ricevuto il ben servito dallo Spezia, che non lo ritiene più parte integrante del progetto, e ci sarebbe anche un'apertura del calciatore a valutare delle serie possibilità in Serie B. Una seria possibilità, forse l'unica, che ha raggiunto il calciatore è quella legata al Cosenza, per cui se al momento dovessimo dare una percentuale sul trasferimento di Vignali al Cosenza, io mi spenderei per una percentuale oltre il 50%, credo anche abbastanza un 60%, con possibilità concrete di concretizzarsi, per cui ripeto, il Cosenza ha mosso passi sensibilmente in avvicinamento su Vignali, che è l'obiettivo numero 1 per la corsia destra dopo la permanenza di Casasola a Salerno. Antonio, so che hai un'altra domanda per Mister Urban. Noi ne approfittiamo ovviamente perché averlo con noi in collegamento è davvero un grande piacere, oltre che un grandissimo onore. Vai. Sì, vorrei allargare il focus un attimo sul campionato cadetto in generale. Mister Urban, tanti sono concordi a dire, insomma, che questa Serie B ha un livello poco più superiore, ecco. Si è alzato il livello del campionato cadetto. Sei d'accordo? Sì, sì. Sono scese poi 3 squadre importanti dalla Serie A, il Brescia, il Lecce e la Spal, che hanno mantenuto degli organici per poter fare subito la risalita. E poi il problema è che li incontriamo anche subito, credo, nelle prime 6-7 partite li incontriamo tutti e 3, credo. Dunque dobbiamo essere anche noi pronti per affrontarle, perché hanno degli organici, diciamo da Serie A. Io volevo anche spendere una parola per Schiavi. Abbiamo un difensore importante dietro, Schiavi, che l'anno scorso purtroppo per tante cose non ha mai potuto rendere al massimo. Io credo che questo giocatore qui, conoscendolo molto bene perché è arrivato da Salerno, e Salerno aveva fatto un campionato importante, credo sia un valore aggiunto in questa squadra. Nel momento in cui prende forma, prende condizione, è un giocatore che a 3 dietro può giocare benissimo sia da centrale sia da esterno, perché è un ragazzo di grande forza fisica, bravo di testa ed è anche molto veloce, e a 3 può giocare benissimo. Dunque credo che Occhiuzzi possa, se riesce a recuperare questo ragazzo, sia un valore aggiunto per il Cosenza.
Mister, grazie, sei sempre chiaro, preciso e puntuale. Io mi permetto una domanda, vorrei porla io adesso. Il calcio ai tuoi tempi era un calcio più verace, più fatto probabilmente che si discuteva, che si decideva anche un po' di più negli spogliatoi rispetto a quello di oggi, dove abbiamo la VAR, dove abbiamo tanti sponsor, tanta televisione pronta lì a far dirette e quant'altro. La differenza sostanziale tra il calcio di ieri che hai vissuto tu e il calcio di oggi, qual è? E i punti di pregio e di difetto nell'uno e nell'altro caso? Non è facile dirlo, diciamo che il calcio è un po' cambiato, è cambiato anche sul campo perché c'è meno tecnica, c'è tanta corsa, che poi la corsa c'era anche prima, voglio dire, una volta c'era la qualità, era un calcio un po' più spettacolare. È cambiato un po' anche il rapporto tra giocatori, dirigenti e pubblico. Prima veramente dove andavamo noi a giocare si amava la propria città, la propria squadra, si conosceva anche il passato e questo credo sia una cosa importantissima per poter rendere al massimo, conoscere il passato di una società, gli ex giocatori, gli ex allenatori che sono stati. Io mi ricordo, arrivai a Cosenza, sapevo che erano passati dei giocatori come Tivelli e speravo proprio di poter dare quello che questi giocatori avevano dato prima e questo credo sia fondamentale. È normale, adesso abbiamo un mercato lunghissimo anche a gennaio e questi giocatori se non giocano 2 partite entrano in mezzo questi procuratori che li portano via subito. Una volta i procuratori esistevano quasi per niente, voglio dire, erano 4 o 5 procuratori in Italia, dunque era un calcio più sentimentale. Guarda, io ti do Ma questa Vincenza non è una colpa per quelli che giocano adesso, purtroppo Esatto. questo è il calcio, ma anche la società è cambiata, non solo il calcio, voglio dire. Ma guarda, hai ragione, mi hai fatto venire in mente tra l'altro un momento che ho vissuto personalmente allo stadio San Vito Marulla a Cosenza. Ripeto, io sono andata allo stadio che avevo 3 anni e mezzo circa, no? E ricordo che il mio papà mi disse, sai, adesso c'è la possibilità che urlano, che gridano, ma non ti preoccupare perché quando gridano i tifosi vuol dire che sono contenti. Combinazione, abbiamo vinto quella partita e sono andati giù tutti a urlare e in maniera ovviamente goliardica e molto felice. Allora io ho detto a papà, ma papà, quindi adesso sono contenti i tifosi? E papà mi rispose, sì, vedi, questo è il bello del calcio, quando senti nell'aria quelle emozioni che veramente ti fanno anche accapponare la pelle, giusto mister? È verissimo quello che stai dicendo. Io dico, oggi i giocatori giocano per loro stessi. Prima noi giocavamo per i tifosi, dunque per la gente. E quando si gioca per dare soddisfazione agli altri, credo che si dà il massimo di ognuno di noi. Come nella nostra famiglia, noi viviamo per dare le soddisfazioni ai nostri figli, voglio dire. E credo che se questo concetto viene portato anche nel pallone, credo sia una cosa fondamentale, giocare per gli altri per il piacere di vedere la gente contenta e la gente che gioisce. Io credo che questo qua dia dei vantaggi enormi al calciatore. Che bel messaggio che stiamo lanciando oggi e grazie mister perché ripeto, poi ascoltarti è veramente bello. Attilio, torno su di te, leggo qualche commento, siete in tantissimi tra l'altro, mi state pure tra virgolette facendo tanti complimenti ma mi state dando tanta forza oggi, quindi grazie a tutte le persone che ci stanno seguendo. Attilio, Zacarias classe 2002, abbiamo detto che sarà aggregato alla primavera del Cosenza, ma Alberto Gerbo, classe 89 dell'Ascoli e Mattia Vitale, classe 97 del Frosinone, ti chiedono, c'è qualche possibilità di vederli a Cosenza? Allora, Gerbo è un elemento che è totalmente fuori dai piani dell'Ascoli, si muoverà sicuramente, però abbiamo spiegato che l'obiettivo numero 1 per la fascia destra del Cosenza resta Vignali e il Cosenza si è avvicinato sensibilmente nelle ultime ore all'arrivo di Vignali. D'altra parte
Vitale è uno dei nomi che abbiamo citato per il centrocampo. 3 nomi sarebbero realmente in evidenza sul taccuino del direttore sportivo Stefano Trinchera: quello di Vitale, quello di Petrucci, ma maggiormente quello di Acampora, che è un obiettivo da almeno 5 sessioni di mercato del direttore sportivo del Cosenza Trinchera. Vedremo cosa accadrà, ma gli scenari soprattutto su Acampora possono cambiare. Lo Spezia ha fatto capire che probabilmente Acampora non è proprio la prima scelta per il centrocampo, è un po' lo stesso discorso per Vignali. Se dall'altra parte probabilmente Vignali ha recepito il messaggio e sta valutando, quantomeno iniziando a valutare la possibilità di un trasferimento, Acampora ancora non è entrato nell'ordine di idee di valutare una possibilità, però quando deciderà di farlo il Cosenza è in prima fila. Grazie. E per Abate che non si sente più nulla? Com'è la... No, per Abate, mister, è stata una suggestione, non abbiamo mai avuto personalmente riscontri concreti. C'è stata una chiacchierata, ci sarebbe stata una chiacchierata, ma nulla di più. Mister, io sono contentissima perché interagisci giustamente anche con Attilio ed è proprio quello che volevo. È bello quando si ha l'idea, no, di sedersi ad un tavolo e chiacchierare di quello che è calcio e di quello che è mercato. E proprio su questo ti chiedo, che tipo di partita hai visto, se l'hai vista, del Cosenza contro la Virtus Entella? Ma non l'ho vista, però ho letto abbastanza, ho sentito degli amici e mi hanno parlato, insomma, di una partita buona sotto il profilo tattico. La squadra è stata in campo molto bene, naturalmente, questo lo sappiamo perché Roberto sta lavorando molto bene ed è un ragazzo molto preparato. Siamo mancati un po' lì nella qualità, nella fase offensiva, dove sappiamo che in questo momento siamo un po' carenti e sappiamo che il valore aggiunto viene determinato proprio dalle punte. Diciamo che come inizio campionato, come prima, per me è stato un risultato positivo. Abbiamo visto che fanno un po' fatica un po' tutte queste squadre, tanti 0-0, poche vittorie, pochi gol segnati, c'è tanta paura all'inizio di questo campionato. Sappiamo anche che c'è stato un precampionato diverso da tutti gli altri, con pochissime amichevoli, con amichevoli sempre con squadre minori, dunque poco minutaggio da parte dei giocatori ed è proprio per questo che spero che si vada avanti in Coppa Italia per dare la possibilità al mister di dare minutaggio alla squadra e di dare anche un po' di affiatamento tattico che ce n'è bisogno. Certo, certo, mi hai servito... Che sta facendo il Cosenza? Era 0-0 prima? Guarda, io in realtà anche so che al momento è 0-0, quindi al momento è così. Vediamo un attimino, se avremo novità ovviamente sarà nostra premura darle nel corso della diretta. Vi ricordo che noi andiamo in onda, replica, anche alle ore 21 e a mezzanotte, sempre qui su TEN, canale 10 del digitale terrestre. Il mister mi ha servito un assist, Antonio. Abbiamo parlato della partita che il Cosenza ha giocato con la Virtus Entella. Ti chiedo, il prossimo match contro la SPAL, una squadra comunque insomma importante e anche probabilmente temuta, che cosa pensi, che partita ti aspetti di vedere? Beh, sarà una partita delicata, un banco di prova estremamente importante per gli uomini di Occhiuzzi che andranno a fare visita ad una corazzata della Serie B. Ce ne sono tante, Vincenzo, l'abbiamo detto, con mister Urban il livello della Serie B si è alzato notevolmente. La SPAL è reduce da un pareggio a Monza, che è un'altra corazzata che addirittura, lo ricordiamo agli amici che ci seguono da casa, si è assicurata le prestazioni di Kevin Prince Boateng, giusto per far capire il livello della qualità della rosa del Monza. Per ritornare alla SPAL e alla partita contro il Cosenza, mi aspetto una buona partita, come diceva il mister, la partita contro la Virtus Entella ha dato degli ottimi spunti ad Occhiuzzi, che ha visto una squadra che non si è mai disunita, che ha commesso veramente poche sbavature nel reparto arretrato. È chiaro che è mancato il guizzo in avanti, è chiaro che bisogna valutare molto positivamente la prestazione di Carretta sulla destra, ma se non c'è un sostegno del terzino, in questo caso di Casasola, è chiaro che servono degli innesti sul
calciomercato. Confidiamo sul fatto che sabato il Cosenza scenderà in campo con qualche volto nuovo e siamo sicuri che riuscirà a tenere testa anche alla SPAL. Grazie, grazie Antonio. Andiamo avanti con leggere qualche commento. Attilio, questa io la girerei a te perché in realtà il nostro telespettatore addirittura parla come se fosse quasi un pettegolezzo, ovviamente in accezione positiva. Ti chiede, ha visto delle immagini del terreno di gioco della Regina, delle immagini insomma non così positive, quindi un terreno che parrebbe non essere ben messo. Sai raccontarci qualcosa al riguardo? No, questo non lo so, vedremo sabato nel prossimo impegno di campionato della Regina come si presenterà il manto erboso del Granillo, però sinceramente sono stati fatti dei lavori che hanno reso il Granillo veramente un gioiello, anche di notte molto suggestivo e racconta il fascino, il cuore del tifo reggino, per cui adesso non saprei giudicare il manto erboso, vedremo sabato come si presenterà. Però il Granillo sta assumendo, grazie comunque alla perseveranza del presidente Luca Gallo, un aspetto davvero confortevole e sempre più al passo coi tempi. E resto ancora con te Attilio, faccio poi la stessa domanda ad Antonio. Ci chiedono, il Cosenza potrebbe sfruttare i buoni rapporti con il DS Meluso e arrivare a prendere uno tra Bartolomei, De Iola o Acampora? Acampora ovviamente ne hai parlato anche tu in precedenza, Attilio. No, li sta già sfruttando probabilmente per Vignali Acampora. Bartolomei credo sia fuori portata, De Iola stesso discorso, anche perché non credo in questo momento che un calciatore appena arrivato possa andare via. È stato un arrivo fulmineo nelle scorse settimane, quindi non penso che vada via, anzi è un calciatore che lo Spezia, sul quale vuole puntare, ha messo proprio in uscita il nome di Acampora e quello di Vignali, proprio perché sono arrivati calciatori del calibro di De Iola e Farias in attacco. Lo Spezia cerca anche un grande centravanti, il nome di Fernando Llorente si è complicato semplicemente perché Fernando Llorente vorrà aspettare gli ultimi giorni di mercato prima di decidere, spera di tornare alla Juventus come quarta punta. Dall'altra parte, ritornando ai buoni rapporti con il direttore sportivo Mauro Meluso, che ha sempre speso parole d'affetto nei confronti di Cosenza, credo che una buona parola per Vignali e Acampora, sponda Spezia, ce l'abbia messa. Attilio, io prima di lanciare la pubblicità so che tu devi andare, quindi io ti ringrazio tantissimo di essere stato qui con me anche oggi. Sicuramente ci rivedremo, risentiremo telefonicamente nei prossimi giorni e ti auguro una buona serata. Grazie Attilio, voi restate con noi. Grazie a voi, un saluto a tutti. Voi restate con noi, c'è un attimo di pubblicità, fra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Bentornati a Calcio e Mercato, canale 10 del digitale terrestre su Ten. Grazie perché siete tantissimi che ci seguite. Mi stanno arrivando veramente tanti messaggi. Io spero e farò in modo di leggerne il più possibile. Nel frattempo pregherei la regia di darmi il collegamento con Giusva Branca. Giusva, mi senti? Giusva? Benvenuto, grazie mille di aver accettato l'invito. Sei anche tu sempre disponibile con noi. Giusva, io prima di entrare nel vivo di quelle che saranno poi le domande che ti farò e che ti faremo soprattutto in casa Maranto, pregherei la regia di sistemare, di mettere in onda quello che è un video. Giusva, sicuramente ne avrai avuto contezza, di Thiago Cionek, difensore centrale dal 30 fino al 30 giugno 2023, un calciatore brasiliano naturalizzato poi polacco che è stato presentato in casa Marando con un video che definirei abbastanza originale. Prima di commentarlo vediamolo insieme.
Adesso vi difendo io. Adesso siete senza difesa! Ah! Beh, Giusva, è un video, come ho detto prima, goliardico, originale. Che cosa hai da dirmi? Mi piacerebbe avere su questo video un tuo personale commento. Non mi porti nella casa. Cosa? Non mi porti nella casa. Ah, Giusva, io ti sento veramente malissimo. Vediamo un attimino se riusciamo in qualche modo a ripristinare bene il collegamento. Nel frattempo vengo da te, Antonio, ti pongo la stessa domanda. Raccontami un po' le tue impressioni su questo video. Ma ne parlavamo anche prima della diretta, la regina sta facendo scuola su questo campo, sui social media manager, insomma, no? Che confezionano sempre dei video originali anche quando annunciano gli acquisti. Devo dire che la società Amaranto sta facendo enormi passi avanti ed è un settore che si rivelerà sempre più importante. Chiaramente anche Giusva Branca penso che sia dello stesso parere. Giusva, ci senti? Adesso dovrebbe andare meglio adesso. Ok, sei riuscito a vedere il video? Sì, l'avevo già visto. Ok, cosa hai da raccontarci? No, ma vedi, qua è un problema di filosofia di comunicazione. Ognuno ha la propria, ogni club ha la propria. Io sono abituato ad altra comunicazione, ma io sono un uomo vecchio ormai. Quindi le nuove dinamiche sicuramente sono in mano chi ne sa di me in questo campo. È una comunicazione molto aggressiva, evidente questo, molto borderline, ma non mi permetto di dare giudizi. Beh, effettivamente Giusva, hai perfettamente ragione, anche perché questo video è stato fatto e commentato poi sui social in maniera veramente esponenziale. Questa è la motivazione per la quale ho voluto mandarlo in diretta, anche per... Repubblica ci ha fatto 2 pezzi, Repubblica ci ha fatto 2 pezzi. Sì, sì, ma se non sbaglio in realtà il calciatore in passato nel centro storico di Ferrara aveva rincorso e fermato un ladro che si era infiltrato in un tabacchino, me lo confermi? Sì, quello sì, l'oggetto del contendere è la seconda parte del video, cioè la parte che si chiude con la rappresentazione dell'omicidio, no? Certo. Francamente, ripeto, è una scelta molto forte. Ognuno ha il proprio modo di vedere ed è un problema non di video, è un problema di scelta di comunicazione di fondo, rispetto alla quale, lo ripeto, non è un modo di dire, sono un uomo piuttosto anziano e che ha un tipo di formazione abbastanza diversa, ma perché sono anziano, probabilmente i giovani che ne sanno più di me in questo campo sapranno fare la scelta giusta. Beh, Giusva, io per par condicio pongo la stessa domanda al Mister Urban. Mister Urban, hai dato anche tu un'occhiata sia agli articoli di giornale, al video che sta circolando su questo nuovo calciatore, neoacquisto della Regina? No, io il video purtroppo non l'ho visto e qua da casa non riesco a vederlo, ecco. Non ho le vostre immagini. Però ritengo... Comunque la Regina è particolare in sé anche per il presidente, voglio dire, un presidente passionale, un presidente che gli piace un po' tutte queste tecnologie e ha portato un entusiasmo incredibile. Lui stesso, ho sentito l'anno scorso a parlare con la squadra in mezzo al campo, con i social, e devo dire un po' trasmette un po' tutto questo e credo sia comunque anche per noi meno giovani comunque una cosa molto bella. Sono d'accordo, poi a noi, sai, piace anche sdrammatizzare, no? Come è giusto che sia, quindi se da una parte sicuramente quello che Giusva sottolinea, dall'altra magari Antonio ci ha raccontato poco prima di quelle che sono proprio le nuove modalità di fare audience. La Regina su questo, insomma, sta ottenendo il primato comunque degli ottimi risultati.
risultati, sia in accezione positiva che non. Ma andiamo avanti, Giusva, addentriamoci un po' nel mercato della Reggina. È in arrivo il croato Mario Situm, classe 92, ex attaccante della fascia destra. Potrebbe essere quindi questo l'ultimo, il nuovo rinforzo per la Reggina di mister Toscano? Dovrebbe essere l'ultimo tassello, tranne che non arrivi Marcucci classe 99, sarebbe comunque un buon elemento, ma non certamente è un elemento del livello degli altri. Sì, dovrebbe essere l'ultimo colpo di mercato di un mercato che ha, come l'anno scorso, girato sottosopra e rivoluzionato l'intero organico amaranto. Credo che siamo agli sgocci. Antonio, so che vuoi fare giustamente anche tu una domanda a Giusva Branca, prego. Di stretta attualità che riguarda però il calcio e non il mercato. Giusva, la Reggina ha vinto, accede al terzo turno di Coppa Italia, ha vinto contro il Teramo 1-0 e giocherà contro il Bologna nel terzo turno di Coppa Italia. Che partita è stata? È stata una partita in cui la Reggina ha provato a mettere insieme i nuovi, era un allenamento a parte perché il Teramo è una squadra, ha fatto quello che chiedeva Toscano, ha voluto vedere anche delle soluzioni alternative, la Reggina ha messo in ghiaccio abbastanza presto il risultato, non ha corso grossi rischi, credo che sia stata una partita proficua con delle buone indicazioni per Toscano. Giusva, anche io mi permetto di farti una domanda, leggendola anche da quelli che sono i commenti dei nostri telespettatori. Il 3 ottobre la Reggina scenderà di nuovo in campo, sfiderà il Pescara alle ore 16:15. Che tipo di partita ti aspetti? Io mi aspetto la Reggina che ho visto a Salerno, quindi con trequartista dietro le punte e gli esterni molto alti. Bisogna più che altro vedere come il Pescara approccerà la partita, perché la Reggina è questa: se il Pescara deciderà di mettersi dietro e attendere, secondo me si fa male. Se invece deciderà di giocare a viso aperto, ne potrà venire fuori una buona partita. Mi aspetto una Reggina molto presente in campo, molto aggressiva fin dall'inizio e che prenda molto campo e molto possesso palla. A bomba, Giusva, io ne approfitto, ti pongo un'altra domanda, sempre da parte dei nostri telespettatori. Rimaniamo un attimo, o meglio, torniamo un attimo in casa Cosenza. Che idea ti sei fatta del mercato portato avanti dal DS Trinchera e se dovessi visualizzare in Verà il centroavanti, l'attaccante che il Cosenza tanto sta disperatamente cercando di trovare, lo vedi in questo ruolo? Io dico di sì, e a proposito del mercato del Cosenza dico che mi è piaciuto molto, un mercato molto oculato, senza ovviamente grandissime disponibilità economiche in uscita, ma un mercato molto attento, molto equilibrato, secondo me figlio di un allenatore che a me piace moltissimo, che è il mister del Cosenza, e del suo modo di vedere la squadra. Non mi sorprenderebbe di vedere un Cosenza molto più avanti in classifica di quello per cui lo si accredita adesso. Sì, io credo che il Cosenza può fare un campionato sorprendente. Grazie Giusva, sempre preciso anche tu nel raccontarci quelli che sono i fatti che si susseguono ovviamente sia tanto sul calcio quanto sul mercato. Antonio, hai un'altra domanda per mister Urban? Mister Urban, chiedo un argomento che fa piacere, chiaramente, magari allarghiamo il focus su Occhiuzzi. Quanto può far bene la sua cosentinità doc alla squadra in un momento delicato per tutte le squadre, vista la preparazione approssimativa che ha accompagnato la vigilia di questo campionato, quanto può fare bene anche per fare ambientare i nuovi arrivati in casa Cosenza? Anzi, mi ripeto, dico che Roberto è un valore aggiunto a questa squadra. È un valore aggiunto perché quando dicevo noi giocavamo per la città, giocavamo per la gente, dicevo l'anno scorso in un'altra trasmissione, ho detto Roberto
sta cercando di salvare il Cosenza, non sta cercando di vincere per se stesso, per fare carriera, e credo che questo sia un tasto importantissimo. Dunque Roberto adesso ha avuto la fortuna e ha fatto il miracolo di salvarci, adesso ha in mano una squadra che va ancora formata e uno che va in campo veramente per trasmettere la vera forza del Cosenza, trasmettere i veri valori di Cosenza. E dunque questo, come dicevo, è un valore importante. Cercherà sicuramente adesso di chiedere altri 3-4 giocatori, perché la squadra ha veramente bisogno. Parlavamo prima delle 3 retrocesse, adesso abbiamo parlato della Regina che sta facendo una squadra per vincere il campionato, abbiamo parlato del Monza che ha fatto una partita importante anche contro la Spal, anche se volevo un attimino dire la partita che andiamo a fare domenica. È vero che la Spal ha dei giocatori che fanno paura per questa categoria, ma è anche vero che siamo a inizio campionato, hanno cambiato allenatore, dunque se devono assimilare parecchie cose del nuovo allenatore che è Marino. Dunque è una partita che in questo momento si può fare abbastanza bene, anche se non abbiamo l'organico al completo. E quindi dicevo, Dio Chiuzzi è uno che gli piace lavorare con i giovani, secondo me meno giocatori ha importanti di nome e meglio lavora, perché con i giocatori giovani, con i giocatori che hanno voglia, stanno molto ad ascoltare l'allenatore, e questo voglio dire è importante. Poi sappiamo anche che il Cosenza non può andare a prendere quei giocatori che abbiamo sentito di nome, che può prendere la Regina, che può prendere il Monza. Certo. E io ho un'altra domanda per Giusva, se ancora è con noi, ma penso proprio di sì. Giusva, volevo chiederti, si fanno tante discussioni sulla... mi sa che forse Giusva non è collegato, se non sbaglio dalla regia mi fanno segnali di fumo, quindi mi riservo la domandina per Giusva in un secondo momento, non appena ristabiliamo il contatto. Antonio, torno a bomba da te. Per quanto riguarda il mercato degli svincolati, hai qualche news da darci tanto in Casa Cosenza come, perché no, per tutte le compagini calabresi? Ma sicuramente squadre come la Vibonese, anche in Serie C, il Catanzaro, possono attingere, Vincenzo, ad un mercato degli svincolati che dicevo poco fa. È molto interessante quest'anno, la Lega Pro dovrebbe portare le liste da 22 a 24 giocatori. C'era stata una polemica che aveva portato ad un annunciato sciopero dei calciatori in Serie C, si è trovato l'accordo, ma il fatto delle liste a 22 ha sicuramente messo in difficoltà vari calciatori svincolati, che sono tuttora svincolati, e quindi Vincenzo, il mercato degli svincolati può essere un'ottima occasione per tutte le squadre, anche per Cosenza e Regina in Serie B. Mister Urban, io giro un'altra domanda a te, perché insomma è una domanda effettivamente anche abbastanza interessante, tanto per il tuo trascorso da calciatore che da allenatore. Ci sono diverse critiche, tra virgolette, nel modus operandi del padron Guarascio, che è solito acquisire giocatori attraverso la formula del prestito. Che cosa pensi tu di questa formula e se potrebbe essere vista in positivo e in negativo rispetto invece ad un'acquisizione vera e propria del calciatore? Ma probabilmente diciamo che non c'è il denaro per poter acquistare i giocatori. Certo, prendere sempre giocatori in prestito, poi succede come quest'anno, finisce il prossimo campionato e ti trovi a rifare tutta la squadra di nuovo, e questo è sempre un grosso problema. Lì bisogna vedere i mezzi economici della società, cosa punta a fare. Questo è molto difficile da lontano dare delle risposte. Io comunque credo la cosa migliore sarebbe anche prendere dei giocatori, poterli magari se fanno un campionato importante, avere veramente poi dei valori in squadra, dei valori in società che possono portare dei benefici alla società. Certo, sempre giocatori in prestito, alla lunga, voglio dire, ogni anno devi rifare la squadra e non hai
diciamo, dei giocatori che possono andare sul mercato e poter guadagnare. Antonio, mi stai anche tu chiedendo subito la parola, io te la concedo volentieri, prego. Altra ufficialità di pochissimi minuti fa, in uscita dalla regina, quindi faccio le veci di Giusva Branca. Davide Bertoncini è stato ceduto al Como e il ragazzo ha firmato un contratto biennale, quindi colpo in uscita per la regina. Davide Bertoncini al Como. Era una notizia già nell'aria da diverso tempo, ma è divenuto ufficiale solamente pochi minuti fa. Beh, io ti ringrazio perché è già la seconda news che ci dai nel corso di questa puntata di Calcio e Mercato, quindi io prego la regia, insomma, se c'è la possibilità di riprendere il contatto con Giusva Branca, altrimenti ovviamente noi andiamo avanti a braccio, come si suol dire, anche perché ci sono tantissimi messaggi da leggere e torno a bomba sul mister. Mister Urban, ti chiedono, hai giustamente parlato della differenza tra quello che è il calcio di un po' di tempo fa e il calcio di oggi. Parliamo anche del Covid, come abbiamo citato giustamente all'inizio, è un nuovo modo di fare calcio dove anche gli sponsor, le reti private, le televisioni devono in qualche modo cercare di entrare per dare la possibilità a chi sta dietro, quindi che sia il patrono, che sia il DS, di investire anche in questa nuova realtà. Che tipo di calcio è questo nuovo modo di fare il pallone? È un calcio ormai che va avanti con gli sponsor, va avanti con le televisioni. Prima veramente c'era sì questi piccoli contributi che dava la Lega, che venivano presi dal Totocalcio, perché una volta era il Totocalcio che finanziava il pallone e il CONI. Adesso sono le televisioni, è cambiato un po' tutto. E prima vedevamo gli stadi quasi pieni ovunque, adesso sono diciamo metà vuoti, diciamo la verità, a parte qualche società dove c'è ancora grande entusiasmo, la gente preferisce stare a casa e vedersi le partite in televisione. Dunque è un calcio che è cambiato, figuriamoci adesso il momento di crisi anche che per qualche società come il Cosenza, perché il Cosenza può avere una capacità di portare allo stadio 10-15 mila persone, voglio dire anche questo per il presidente Guaraccio sono mancati guadagni e questo non è poco. Certo, certo, non è assolutamente da sottovalutare. Antonio, prima di darti di nuovo la parola, so che hai un'altra domanda per Mister Urban, ti chiedo, è un calcio senza giocatori questo qua e io sto leggendo tantissimi messaggi dove ovviamente i tifosi hanno voglia di tornare allo stadio e chiedono se abbiamo delle novità su questo argomento. L'unica cosa che io posso dire è che oggi come oggi bisogna davvero fare tanta attenzione alla salute e quindi a quella che è la situazione difficile, difficilissima che stiamo vivendo. Ma Antonio, sei stato allo stadio tu contro la Virtus Entella, ovviamente prendendo tutte le precauzioni necessarie. Che tipo di partita è stata senza tifosi? Raccontacela in 2 battute. È difficile da dire, da descrivere in 2 battute, viene solo la pelle d'oca, ma in senso negativo, perché assistere ad una partita a porte chiuse ha sempre un'atmosfera abbastanza lugubre, per quanto sia bello assistere a partite sul rettangolo di gioco, vedere il verde del prato, no? E ritornare allo stadio in occasione della prima giornata di campionato, ma Vincenzo non è semplice e io in tal senso volevo chiedere a Mister Urban, lui parlava prima dell'importanza per i giocatori di sentire il calore dei tifosi durante il match, quanto può essere complicato per i giocatori non poter far leva su quella spinta, su quel 12° uomo in campo, perché noi l'abbiamo sentito quando abbiamo assistito alla partita contro la Virtus Entella, immagino i giocatori. Guarda. Ma il calore, Antonio, è fondamentale per giocare a pallone, poi è bello giocare con lo stadio pieno, voglio dire, poi è normale, non c'è la gente, fai il professionista, fai la partita, ma comunque cambia un po' tutto.
Però io dico, quest'anno sarà un'annata durissima, se pensiamo che qui in campagna, sentivo proprio De Luca prima al telegiornale, che vogliono chiudere tutto, come possiamo pensare che possano far andare negli stadi la gente? Io la vedo un po' duretta e ci dobbiamo abituare purtroppo a vedere le nostre squadre dalle televisioni e cercare di far arrivare il nostro entusiasmo ai giocatori anche se non siamo lì. Assolutamente, assolutamente Mister Urban, grazie di essere, come dire, attento anche dal punto di vista effettivamente prettamente emotivo. Io vedo che la regia è riuscita a rimettermi in contatto con Giusva. Giusva, mi senti? Perfettamente. Allora, io ti leggo al volo una domanda di un nostro telespettatore che teneva in modo particolare che la ponessi a te direttamente. L'ho girata già per sommelinee a Mister Urban e ad Antonio Battaglia. Ti chiedo, Giusva, che cosa pensi del mercato degli svincolati e dei prestiti? La trovi una formula necessaria o comunque utile per il mercato, o dal tuo punto di vista e come giornalista e come direttore sportivo sarebbe meglio acquisirli i giocatori? Ma io credo che vada fatta una valutazione un po' più ampia, nel senso non possiamo ignorare i tempi che stiamo vivendo, cioè, c'è un mondo pre-Covid e un mondo post-Covid, anche per quanto riguarda il calcio, soprattutto sotto l'aspetto economico, perché questa stagione, che non è facile, non è difficile prevedere che andrà a spalti vuoti o semivuoti fino alla fine, guardate che è uno spartiacque importante. Cioè, io non mi preoccuperei più di tanto ora di cercare di capire in che posizione saranno le rispettive squadre alla fine di questa stagione che è appena cominciata. Mi preoccuperei di capire quali società saranno ancora in piedi alla fine di questa stagione. Questo per dire che numerosi club hanno continuato a ragionare come se nulla fosse accaduto. Ma qua mancano milioni di euro all'appello da botteghini e sponsor. Io ho l'impressione che in tanti se ne accorgeranno quando i buoi saranno già scappati e quindi non ci saranno i soldi per pagare gli stipendi. Ora, questa è la cornice. Partendo da questo, è evidente, potrei dirti adesso che la soluzione del prestito sia la cosa migliore per tenere botta sul momento. Giusva, certo, Giusva, perdonami, io ti devo interrompere perché siamo in chiusura, quindi 2 battute finali e poi chiudiamo. Prego, Giusva. Sì, ti dicevo, i prestiti momentaneamente sono la soluzione migliore. L'ideale sarebbe che qualcuno avesse lavorato bene sul settore giovanile e potesse tirar dentro ragazzi dal settore giovanile. Non mi pare momento per fare grandi investimenti rispetto all'acquisizione di cartellini, magari con contratti lunghi. E io ti ringrazio Giusva per essere stato qui con noi, ringrazio di vero cuore anche il Mister Urban, Attilio Malena, e ringrazio te Antonio Battaglia per essere stato ospite. Grazie a te Vincenza. Io ringrazio... Ciao Vincenzo, ciao Antonio, ciao a tutti. Ciao Mister. Grazie Mister, ciao. Ringrazio tutti voi per averci seguito anche oggi e per aver avuto anche la pazienza di stare a ascoltare me, e vi lascio con una delle mie citazioni e vi dico che a pallone possono giocare tutti, ma il calcio è per pochi. Grazie, a presto, buona serata.